Un voto locale con implicazioni nazionali. Comunque lo si guardi, il dato politico del ballottaggio appare in tutta la sua disarmante chiarezza, nonostante fosse un'elezione amministrativa e nonostante la vittoria di Milano, Renzi ne esce comunque sconfitto, il governo indebolito. A Roma, come a Torino, vince il Movimento 5 Stelle, capace di intercettare al secondo turno gli elettori del centrodestra, incrementando il bacino di voti. Non accade invece il contrario con i grillini, che non sostengono i candidati del centrodestra a Milano e Bologna, pentastellati che ora puntano alla guida del paese, magari con Luigi Di Maio. Il Partito Democratico invece si lecca le ferite. Venerdì ci sarà la direzione al Nazareno e il segretario Renzi dovrà dare una spiegazione della sconfitta e magari rivedere la sua strategia politica in vista del referendum di ottobre. Ma il Premier sarà pronto a cambiare la legge elettorale? Proverà a dividere il destino della riforma dal suo? Se così non fosse, l'ex sindaco di Firenze per molti si incamminerebbe verso il più classico dei suicidi politici. Ma se il PD è con le spalle al muro, anche al centrodestra non resta che piangere. A parte Savona e Trieste, per il resto è una sconfitta dopo l'altra, il declino di Berlusconi pesa, mentre la leadership di Salvini non è mai nata.